Lo giorno se ne andava e l'aereo bruno toglieva gli animali che sono in terra dalle fatiche loro. E io, sol, uno, m'apparecchiava a sostener la guerra, sì del cammino e sì della pietate che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, or m'aiutate, o mente che scrivesti ciò ch'io vidi, qui si parrà la tua nobilitate. Io cominciai, poeta che mi guidi, guarda la mia virtù, s'ella è possente, prima che l'alto passo tu mi fidi. Tu dici che di Silvio il parente, corruttibile ancora, ad immortale secolo andò e fu sensibilmente. Però, se l'avversario d'ogni male, cortese i fu pensando l'alto effetto ch'uscir dovea di lui e il chi e il quale, non pare indegno ad uomo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'empire o ciel per padre eletto, la quale e il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo locosanto usiede il successor del maggior Piero. Per quest'andata, onde li dai tu vanto, intese cose che furono cagione di sua vittoria e del papale ammanto. Andovi poi l'ovas d'elezione, per recarne conforto a quella fede che è principio alla via di salvazione. Ma io perché venirvi? O chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono, né degno a ciò né io né altri il crede. Perché se del venir io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle. Se savio, intendi me, chi non ragiono. E qual è quei che disvuol ciò che volle e per nuovi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle, tal mi feci io in quell'oscura costa, perché pensando consumai l'impresa che fu nel cominciar cotanto tosta. Sì, ho ben la tua parola intesa, rispuose del magnanimo quell'ombra, l'anima tua è da viltade offesa, la quale molte fiate l'uomo ingombra, sì che d'onrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quand'ombra. Da questa tema a ciò che tu ti solve, dirotti per ch'io venni e quel ch'io ntesi nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Lucevan gli occhi suoi più che la stella, e cominciommi a dir soave e piana, con angelica voce in sua favella, o anima cortese mantoana, di cui la fama ancor nel mondo dura e durerà quanto il mondo lontana. L'amico mio, e non della ventura, nella diserta piaggia è impedito, sì nel cammin che volte per paura. E temo che non sia già sì smarrito ch'io mi sia tardi al soccorso levata per quel ch'io di lui nel cielo udito. Or movi, e con la tua parola ornata, e con ciò che a mestieri e al suo campare l'aiuta, sì chi ne sia consolata. I son Beatrice che ti faccio andare, vegno del loco ove tornar disio, amor mi mosse che mi fa parlare. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a lui. Tacette allora e poi comincia io. O donna di virtù, sola per cui l'umana spezie eccede ogni contento di quel ciel che minor li cerchi sui. Tanto m'aggrada il tuo comandamento che l'ubbidir, se già fosse, m'è tardi. Più non te uò ch'aprirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scender qua giuso in questo centro dell'ampio loco ove tornar tu ardi. Da che tu vuò saver cotanto adentro, dirotti brevemente, mi rispose, perch'io non temo di venir qua entro. Temersi idee di sole quelle cose ch'hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, perché non son paurose. I son fatti da Dio sua mercè tale che la vostra miseria non mi tange,
né fiamma desto incendio non m'assale. Donna e gentil nel ciel che si compiange di questo impedimento vi ti mando, sì che duro giudicio la su frange. Questa chiese Lucia in suo dimando e disse: ora bisogno il tuo fedele di te, e io a te lo raccomando. Lucia, nemica di ciascun crudele, si mosse e venne al loco dove era, che mi sedea con l'antica Rachele. Disse: Beatrice, loda di Dio vera, che non soccorri quei che t'amo tanto, c'uscì per te della volgare schiera? Non odi tu la pietà del suo pianto? Non vedi tu la morte che il combatte sulla fiumano vol mar non avanto? Al mondo non fur mai persone ratte a far lor pro o a fuggir lor danno, com'io dopo cotai parole fatte. Venni qua giù del mio beato scanno, fidandomi del tuo parlare onesto, con ora te e quei cudito l'hanno. Poscia che m'ebbe ragionato questo, gli occhi lucenti lagrimando volse, perché mi fece del venir più presto. E venni a te così com'ella volse, dinanzi a quella fiera ti levai, che del bel monte il corto andar ti tolse. Dunque che è? Perché? Perché restai? Perché tanta viltà nel core allette? Perché ardire e franchezza non hai? Poscia che t'hai tre donne benedette, curan di te nella corte del cielo, e il mio parlar tanto ben ti promette, quali fioretti dal notturno gelo, chinati e chiusi poi che il sol l'imbianca, si drizzan tutti aperti in loro stelo, tal mi fec'io di mia virtude stanca, e tanto buono ardir al cor mi corse, chi cominciai come persona franca. O pietosa colei che mi soccorse, e te, cortese, cubidisti tosto alle vere parole che ti porse. Tu mai, con desiderio il cor disposto, sì al venir con le parole tue chi son tornato nel primo proposto. Or va, cun sol volere ed ambedue, tu duca, tu signore e tu maestro, così gli dissi, e poi che mosso fue, intrai per lo cammino alto e silvestro.